Ultimamente ti senti troppo stanca. La solitudine ti ha lavato l'energia. Il tuo entusiasmo nei confronti della vita oggi è arrivato a quota zero. Eppure, attorno a te, la gente ci sta. Cammina, respira, vive e parla. Il problema è che fa troppo l'indifferente. Anzi, forse non è che lo fa, ma lo è. Tutti stanno accorti a guadagnare buona per vivere meglio. Tutti pensano in moglie, i figli e a famiglia. Tutto questo tu capisci, o condividi e pensi che è giusto. Come è giusto che non ti puoi aspettare che loro si preoccupano di te. Ci pensi tu a risolvere i guai tuoi. La solitudine tua non l'hanno regnare per forza lato. Tu queste cose sai troppo buone e non pretendi niente. Sei abbastanza intelligente che può capire solo tu, però ci stai male e ti senti di morire, perché quando si viene abbandonato soffrono pure l'animale. Figuriamoci gli esseri umani, una persona assai umana come te. L'energia che ti manca li hai cercare a trovare che forza tua. Non ci sta niente a fare. Se tu vuoi bene, ti aiuta per te. Ormai non sei più giovane, tieni quasi i capelli bianchi, si stanca, troppo stanca, e ci sta qualcuno che ti manca. Continueranno a non ti venire a trovare, continuerai a chiagnere, ma chi aspetta non venirà. La solitudine diventerà un'abitudine. Non ci pensare, perché i figli tuoi tennano troppo a che fa.